Stai a ascoltar me. C'era una formica fuori, faceva, andiamo cazzo! Carica! Cazzo! Ma erano quelle piccine o quelle grosse? Sì, erano quelle ignoranti, mio caro! E' verosissima! Che le fungano! Sentire un bisbiglio, era pieno! Te l'hai vista una formica forse? Forse una formica l'hai vista? L'avevo annientata io!